Un componimento caratterizzato dal forte potere evocativo della parola poetica, attraverso una struttura sapientemente costruita, conduce il lettore lungo un percorso circolare tra i piani temporali del presente e del passato. La forte pregnanza del vernacolo dà vita ad immagini di un tempo lontano, insidiato dal progresso che irrompe a cancellare sotto un cumulo di macerie le tracce di un vissuto intatto nella memoria emotiva del poeta. Sensazioni visive e uditive ricreano attori e gesti di una quotidianità semplice ma sostanziata di valori autentici, in cui la fatica del vivere giornaliero era ristorata dal balsamo della condivisione. Il poeta assolve appieno una delle principali funzioni della poesia, quella di sottrarre all'oblio del tempo la corruttibilità del nostro mondo, regalandoci il ritratto di un'epoca ormai perduta, disegnata con amorosa nostalgia da chi l'ha profondamente amata, da Gianni Amico e la critica. Sono io, no? È lui. Allora, leggiamo la poesia e poi leggiamo anche la motivazione del primo classificato che non abbiamo letto, quella di Palma Cevello. Facciamo dopo leggere la nostra CP. Grazie, io non me l'aspettavo, sono commosso e felice, grazie veramente, pensavo per stasera era... infatti, non me l'aspettavo, grazie. Era una bella poesia. Grazie di cuore, grazie ancora alla giuria, all'associazione, no, sono emozionato come quel signore là prima, grazie. È un'altra sezione, che non meritate. Grazie. Lo tempo passato. Di un muratore che sderruba con le mense, case basolate facendole a pezze. Un mento di fare e sfare chi che vuole. E dal vento le rare che della tradizione. Mi sento sciallonato e lo volesse fermare per salvare st'antico che mi fa emozionare. Sento un gruppo grosso dalle canne rozza. Mi sfrangiano le pinzette e mi faccio forza. Lo cemento lo sterro come un terremoto, mi riportano come una foglia dallo passato. Mi riunico mentre io con la voce carose. Rallata allo giardino, rimacchi assai spinose. Vio la porta della casuzza di Menanne, che diventa popolazzo o vento che spanne. Pezzi di legno, della madre segge ingezzate, donne si riano tutte insieme affamate. Dio mia madre, mia padre e le mie soro, su terra pregole lucente come loro. La citronella per allontanare le zanzare e le figoligne a modo di munnare. Vio le femmine che stendono a racino sole, le veddane che chianano e scendono con le mule, la guarata piena d'acqua per cuocere la pasta e mia nanna addelegata garrenina sarsa. Sciavoliano le fico verde per la marmellata, tra le giardini che cercano verme per la strada e le lenzuola bianche stennute che sventoliano dalle marciapiede piene di mazze di riano. Risento da ricchia una canzone napoletana cantata da un pecoraro che solo lava la lana, lo gelataro che bagnia con la sola ampretta e una vedova che facciasse le uomini con fretta. Stiorno Dio solo lo sterro tra fumo e rina e capisco che allo tempo moderno è una rovina perché scancella steppe cagnina del ricordo, forse per la sete di cangiamento o per fare sorte, ma lo tempo passato vive dall'arma mia e non sto rubando una casuzza una via per negare sta vita vissuta dentro la memoria che mi rende gioioso come un'arpa che suona. Grazie. Complimenti Stefano, ti lascio il filo da questa parte. Allora, vieni qua,
Vieni qua. Allora, è il primo premio. Vieni qua. Subito. Scherzo. E vieni qua Natale. Io desidero che siamo tutti noi della giuria e desidero che l'applauso vada fatto in piedi, perché se lo merita. Quindi grazie segretario, è un podio il primo premio. Quindi io faccio un grande applauso a lui. Grazie. A lui, alla giuria che ha lavorato e a tutti voi. Grazie, grazie di cuore. Veramente commosso, non me l'aspettavo, non ci speravo. Bravissimi. Ma non me l'aspettavo. Allora, è giusto fare, visto che il primo posto